ah che meraviglia per la mia cellulite le bolle sono una benedizione sento come se avessi dei pop corn sotto la pelle del culo che mi scoppano certo non ti preoccupare sto scherzando dai liberatorio laura su dai provarci è bello e anche facile dai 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 a a a ha dai insieme fa culo fa culo amici che state sempre li a criticarmi fanculo fanculo il silenzio fanculo loro auto elettriche che non fanno rumore fanculo i loro brati tagliati con rasoio ma fanculo sta vita da zombie fanculo Gianni fanculo ma sempre tutto bene ma sempre tutto uguale fanculo a lui che stiamo andando a buttare tutta la nostra vita forse è semplice metterlo mi piacciono le donne isteriche no? così così